L'asse del Terraglio torna al centrosinistra. La città della vittoria dopo 15 anni passa dalle mani dell'ex segretario provinciale del Carroccio Darè al Partito Democratico. È un PD pigliatutto quello in campo nei ballottaggi, capace di tenere a Mogliano e Preganziol, dove gli alfieri del centrosinistra erano già in vantaggio 15 giorni fa, ma anche di mettere a segno l'impresa a Vittorio Veneto, dove Darè aveva 3 punti di vantaggio al primo turno su Tonon. Diciamo che i cittadini probabilmente dopo 15 anni hanno deciso di cambiare, come era il nostro slogan Cambia Vittorio, e la città domattina speriamo si svegli un po' più democratica. Subito al lavoro ha garantito anche Arena, applaudita dal sindaco uscente, non riconfermato, Giovanni Azzolini. Domani iniziamo un nuovo percorso, un percorso di cambiamento. Innanzitutto credo che Mogliano abbia davvero bisogno di cambiare. Il colpo d'occhio sulle bandierine dei municipi indica una marca nella morsa del centrosinistra, una provincia che passa dal verde al rosso su Revine, Vittorio a nord e su Mogliano e Preganziola a sud. Iniziamo un percorso fantastico. Ho poche parole adesso, nel senso che penso che sia proprio il momento di godersi questa serata, godersi queste ore, perché poi abbiamo subito voglia di metterci a lavorare. E quindi godiamocele adesso veramente fino in fondo, perché abbiamo lavorato tanto, abbiamo sudato, siamo andati incontro a tantissime cose che insomma non ci andavano giù e siamo riusciti nonostante tutto, tenendo uno stile fino in fondo, a portare a casa questo risultato.